Buon salve bella gente, come state? Perché mi trovo in questa location con la doppia inquadratura? Ciao! Perché finalmente farò l'unboxing di quei prodotti che avevo annunciato ormai purtroppo quasi un mese fa, però purtroppo sono stato poco bene, ma eccomi qua, in forze per raccontarvi questi prodotti. Adesso questo primo video vedrete un prodotto e non vi voglio prendere in giro, voglio essere onesto con voi, registrerò la seconda puntata col secondo prodotto sempre in questa location, in questa inquadratura, e poi li proveremo sull'auto per testarli e anche recensirli. Quindi, banda alle ciance, andiamo col primo prodotto, tutto dopo la sigla. E quindi eccoci subito col primo prodotto, che è quello che non vedo l'ora veramente di testare la sua efficacia, perché poi vi racconterò perché senza fare troppi spoiler. La scatola è abbastanza pesante, come potete leggere da qui è subito facile a capire che stiamo parlando di un compressore portatile da ben 100 watt. Dai, su, non perdiamo tempo, non vedo l'ora. Qui sono armato di forbici per aiutarmi a togliere lo scotch. Ecco qui, adesso ne togliamo. Ragazzi, già come primo, questa la togliamo, non c'è più niente dentro, no, non c'è più niente. Come primo impatto, devo dire la verità, non mi aspettavo che ci fosse una borsetta. La borsetta anche è ben fatta, qui c'è sempre il logo Jowa. In tutto questo vi ricordo sempre che c'è un codice sconto Tesla Life per avere il 5% di sconto e così poter avere questo prodotto. Ragazzi, ma che cosa è? Madò, bellissimo! Ha anche una torcia. Anche una torcia. Questo lo mettiamo un attimo da parte e vediamo internamente cosa troviamo. Allora, qui è abbastanza imbottito la custodia. Qui c'è un'altra piccola cerniera che dà accesso sicuramente al manuale di istruzione, che vedremo dopo. Poi, successivamente, troviamo qui il cavo USB-C, USB-C perché essendo appunto portatile lo possiamo ricaricare, eccolo. E qui abbiamo ovviamente quello che serve per attaccare alle valvole della ruota, l'ingresso, insomma il beccuccio per attaccare alla ruota, e questo sicuramente si collegherà qui dove c'è la filettatura. Altro? C'è nient'altro? No, attenzione, una piccola borsettina con dentro sicuramente immagino di spilline, esatto, con tutto il kit di spillini che possono servire anche a gonfiare altri prodotti come i palloni, le bici, i gommoni, insomma tutto ciò che un compressore può fare. È di una buona qualità anche la custodia, ben rigida, bellissimo. Rimetto quello che non serve dentro e veniamo subito a lui. Qui c'è una pellicola che si può rimuovere, eccola qua che l'abbiamo rimossa, una bella ventola perché sicuramente farà tanta aria e tanta forza. Questo promette questo piccolo oggettino che non è né pesante né troppo leggero, ricorda più, non lo so, poi magari prendo una bilancia, anzi lo faccio subito, vediamo quanto pesa. Scusate se sto usando una bilancia da cucina, mettiamo la tara 0, più o meno sui 600 grammi, insomma abbiamo un prodotto di 600 grammi qui, quindi dicevo, per essere portatile, per aiutarci o per stare più tranquilli, meglio dire, con l'eventualità che una ruota o qualsiasi altra cosa debba essere gonfiato, 600 grammi portati, insomma con la sua custodia, tanto male non è. Qui vedo subito che c'è l'ingresso sicuramente per ricaricare. Come avete visto prima, che non mi immaginavo, abbiamo anche una torcia, quindi sempre per una questione in auto potrebbe tornare utile. E qui l'abbiamo visto prima il connettore per far uscire l'aria. Non mi resta altro che accenderlo. Qui abbiamo dei tasti M, credo che sia modalità per scegliere modalità. Qui ecco appunto il tasto della torcia, è proprio chiaro. Un più e meno e un tasto di navigazione.
Adesso proviamo ad accenderlo, vediamo senza istruzione se ci riusciamo. Premo al centro, oh, ecco qua, premuto al centro e si è acceso, qualcosa si è acceso. Io adesso potrei leggere le istruzioni, però voglio provare prima a smanettare così. Se vedo che il video è un disastro, leggerò le istruzioni e poi vi illustrerò tutto con calma. Però vediamo se ci riesco a capire qualcosa. Se premo Mode, il tasto M, vediamo che qui esce l'icona dell'auto, poi della motocicletta, di una bici e di un pallone. Quindi queste sono forse anche dei setup preimpostati, perché infatti vedi anche qua 42, qua 40, 45, 8 e poi 0, quindi neutro. Qui, oh scusate, ecco qui abbiamo la torcia. Una torcia, vediamo, proviamo un attimo a spegnere la luce. Se dovessi cercare qualcosa, insomma, ecco, vedete, da questa distanza comunque fa il suo. Non è fortissimo, ma meglio avercela che non. Quindi tasto torcia è facile, on e off, si spegne e si accende, molto facile. Poi questi tasti che cosa ci fanno fare? Se si tiene premuto va più veloce. Quindi questo è in PSI però, quindi se vogliamo in bar si può fare? Ah no, c'è bar, spunta bar. Che ci mandano tutti a lavorare. E al bar chi ci va? Nessuno. Questo significa non avere il rispetto della nostra regione. Questo significa. Questo è mettere in ginocchio l'economia di una regione. Perché la nostra è un'economia basata sul bar. E allora troveremo il modo di modificarlo. Taglietto, leggo le istruzioni perché ho letto bar spegnendolo e accendendolo. Le istruzioni sono solamente in inglese e cinese a proposito. Premendo questo tasto, sempre la M, possiamo switchare dall'unità PSI all'unità bar, vedete? Vorrei fare una correzione perché pensavo che si potesse andare su, giù, destra e sinistra, invece no, è solo un tasto centrale, quindi è solo per far partire e dare l'ok. Si può fare? Eccolo qua, è partito subito. Questi quadratini, questi rettangolini che vedete qui, adesso ne sono 2, quando l'ho acceso ne erano 3, sono praticamente lo stato di carica, che il foglietto illustrativo ci dice che con un solo quadratino abbiamo dallo 0 al 25%, sono con 2 quadratini 25-50, 3 50-75, con 4 quadratini 75-100%. Bene, adesso non ci resta che provarlo sul campo e vedere come va. Andiamo! Bella gente, eccomi qua a fare un po' un test di provocazione, diciamo così, perché siccome sappiamo che le Tesla non hanno una ruota di scorta, io avevo comprato questo per esigenza, però vi faccio vedere quanto veramente è un giocattolo, vero? È costato anche poco, una quindicina di euro, e infatti ecco lì che state vedendo un pallone, perché faremo anche un test di comparazione, perché sono curioso anch'io. È un test che farò con voi live per vedere tra quello costoso e quello economico se ne vale la pena o no spendere più o meno soldi. Sicuramente il vantaggio di questo è il fatto di essere portatile, questo invece, come possiamo vedere, c'è la scomodità già di questo filo. Venite con me, guardate, questo lo appoggiamo un attimo qua, questo lo mettiamo qui e già possiamo vedere come dobbiamo andare a cercare l'accendisigari, inserire, e poi appunto non abbiamo questa scomodità se dobbiamo fare una ruota o l'altra, passare da quella parte, insomma veramente una tragedia. Adesso proviamo a fare questo esperimento così un po' empirico, di vedere con un cronometro, poi farò apparire un cronometro. Qui il pallone è completamente sgonfio, l'ho sgonfiato prima, infiliamo tutto lo spillino e facciamo partire. Vi dico subito che a livello di rumore entrambi fanno molto rumore, quindi poi abbasserò io la clip. Comunque, partiamo con il cronometro. 3, 2, 1, via! Io mi fermerò appena il pallone sarà abbastanza gonfio da palleggiare. Poi un'altra cosa che non mi piace è che qui il manometro non fa vedere nulla. Ok, direi che va bene così. Quindi stop al cronometro, poi prenderemo anche
il riferimento l'altro, potete controllare che comunque più o meno arriverò, posso dirvi che arriverò più o meno a questo grado anche con l'altro. Ovviamente è una prova un po' così, fatta alla buona. Adesso lo sgonfio, vedete? Pallone sgonfiato come prima. Rimettiamo lo spillino, inseriamo qui, chiudiamo, così uguale come il compressore economico, accendiamo. Ecco che, come vi dicevo anche nel video, noi possiamo selezionare, si vede? Possiamo selezionare pallone, si vede? Va bene, fidatevi, insomma, pallone l'abbiamo selezionato, ve l'ho fatto vedere prima. E partiamo, però vedete già qual è un vantaggio, che io posso andare dove voglio perché è portatile. E adesso però lo lascio qui, 3, 2, 1, via. Mi sa che già sta viaggiando di più. Sono curioso di capire che se con quella preselezione il compressore si fermerà da solo o no. Questo non l'ho capito, infatti vorrei farlo andare un po' da solo e capire. No, ok, non è smart, quindi lo interrompiamo. Però sicuramente ci ha messo molto meno tempo, già così a sensazione, guardate, come poco fa, più o meno siamo... Però penso che a sensazione è stato molto più veloce. Questa era una prova un po' empirica di farvi vedere come è più comodo il fatto che sia portatile, anche più veloce e più forte. Però adesso veniamo alla parte più importante, ovvero quello che vi stavo dicendo in casa, che da quando ho forato una gomma, l'ho portata anche 2 volte dal gommista, però mi risulta sempre la spia, o comunque quasi sempre la spia, che ho questa gomma un po' più sgonfia rispetto agli altri. Ero spesso alla ricerca di pompe di benzina che avessero il compressore, che ormai, non so se vi capita pure a voi, stanno diventando sempre più rari. Ecco perché, insomma, questo compressore portatile sono contento di averlo in sostituzione da questo che è un incubo, il manometro non segna, insomma è molto scomodo. Questo di qua, avendo pure un display, sicuramente è un prodotto più premium. Ma passiamo al gonfiaggio del pneumatico. Questa è la ruota in questione. Togliamo lo spillo, scusate, togliamo il tappo. Esatto. Ok, c'è qualcosa che sto sbagliando. Sicuramente dobbiamo sempre mettere la modalità auto. Ah, ok, si era leggermente svitato. Ecco qua qual è il problema. Poi lo inseriamo e facciamo gonfiare. Ok, vedete? Qui sopra ci dà l'indicazione di quanto è la percentuale in PSI. Sempre come vi avevo fatto vedere a casa, potete scegliere quale unità di misura preferite. E qui vi fa vedere quello che in cui lo stato è il pneumatico, bar 2,64, 2,63, vedete? Ce l'ho bassa, invece dobbiamo arrivare a 2,9. Se ripremiamo la M, ecco che switcha in PSI, quindi come meglio preferite l'unità di misura. Io preferisco bar. Ora non ci resta altro che gli dare di nuovo on e iniziare il gonfiaggio. La comodità di avere un display che funziona rispetto a quel manometro che non si capisce niente e avere un'altra cosa comoda, ecco qua, io posso pure adesso allontanarmi perché sicuramente non sentirete la mia voce e da lontano controllo il display che aumenta. Siamo a 2,76. Vedete che vibra, però queste 4 gommine fa in modo che rimane stabile sul terreno. $2,88, $2,89. Ecco qua, si è fermato da solo. E allora ce l'avevo, ho avuto una giusta intuizione. Con il pallone non l'ha fatto, probabilmente l'avrebbe fatto scoppiare. Invece con la ruota sì, a 2,9 si è fermato, quindi è anche un compressore smart. Scusate, mi ero scordato che Jowa gentilmente mi aveva anche inviato questi tappini, non so come li chiamate, in sostituzione di quelli di plastica. Questi di qua, già si sente anche dal peso, sono di metallo.
È di metallo? Eccoli qua. Ce la fai a riprendere con il marchio Jowa? Si vede? E lo andiamo subito a mettere dove abbiamo gonfiato il nostro pneumatico. Ah, guarda qui che differenza! Bella gente, che dire, è un prodotto che, lo so, non è per tutte le tasche, sono sincero, 80 euro se non ricordo male sul sito di Jowa, però per design, per quello che deve fare, solidità e il fatto che sia portatile con la sua custodia, io devo dire che lo consiglio, perché in effetti questi di qua sono un po' dei giocattolini. Io, ripeto, l'ho preso per emergenza, ma con questo mi sento decisamente molto più sicuro. Vi ricordo che vi lascio il link in descrizione. Per qualsiasi cosa commentate, iscrivetevi e continuate a seguire per supportarmi. Ci vediamo alla prossima. Ciao!